Previsioni meteo per domenica 10 giugno. Al nord si rinnovano condizioni di cieli sereni o poco nuvolosi, salvo qualche sporadico piovasco o temporale diurno sulle Alpi occidentali. Al centro bella giornata di sole su tutti i settori, con pochi esterili annuvolamenti diurni sulla dorsale appenninica. Al sud un po' di variabilità sul basso tirreno e nelle ore centrali sui rilievi, con qualche isolato piovasco soleggiato altrove. Venti deboli variabili, mari da mossi a poco mossi, temperature stazionarie.